Muoviti, Teddy Biar. Teddy Biar una sega. Vorrei vedere se ti avessero disegnato con queste gambette. Corri, Teddy. Sei sempre lentissimo. Già ti immagino al forno con le patate. Oh Panda, niente male davvero. È proprio figo. Mi sa che dopo il camion ti spazzo anche lo skateboard. Fammelo usare, Panda. Dici? Secondo me invece, adesso ti stampi come un coglione. Ora che ci penso, io ti odio coniglio. Perché dovrei darti il mio skateboard? Maledetto Panda. Tiè, beccati sta spinta. Dannazione. Sei una merda, roditore. Minchia, questo giro. L'imbecille si è ammazzato. Hai notato che il Panda si è spaccato tutto, vero? Sì, l'idiota.